Lo ispira veramente il grande No, maestro. e questa è la cosa bella, eccolo, io lo dico sempre, non solo il canto, ma io Mero ce l'ho nel cuore, è come mi trasformassi, mi medesimo nel suo personaggio, e proprio cerco di dare quell'immagine del maestro, è importante questo, perché la gente poi è come rivedere il maestro quando tu canti, vede te e dice, si ricorda il grande Merola, ecco perché ti ho detto Merola non finirà mai, fin quando ci saremo noi che continuiamo a cantare su questo stampo meroliano, allora Merol sarà sempre in mezzo a noi. Vero, vero. Va bene, Michele. Salutiamo mio fratello Salvo. Uè, ciao Salvo, io a Salvo voglio dire una cosa, lui è diciamo il corriere della musica napoletana, va, viene, porta le canzoni di tutti i cantanti, infatti a Napoli non so quante di loro hanno chiesto di poter espariare, perché qua in Sicilia, devo dirti una cosa, è come stare a Sanremo, cioè tu una volta che dici, sto partendo per la Sicilia, hai fatto Sanremo, hai preso una terra dove amano la canzone napoletana, perché tutti voi siciliani, la cosa bella che avete, siete alle volte più napoletani di noi, c'è un tridente sangue, quando cantate, quando trasmettete le cose e poi quando ci ascoltano, cioè è bello, io ieri ho detto che la sala, tutta quella gente, Marone, cioè, ma cazzo, mi fate stare a Napoli, mercato, piazza del mercato. Vero, vero, questo. Infatti, quando sei arrivato in aereo, appena sei sceso subito, in autostrada, che cosa hai visto? In autostrada ho visto Napoli, infatti il taxi, si dice taxi, che mi portò al ristorante, dice, ma scusa, ma sei atterrato a Catania o sto in Canada parte? Io vivo a Vesuvio là. No, guarda, quello è letto, mi disse l'autista. C'è te caspita, mettila con l'umano là. O Vesuvio qua, ma come non mi stesse cose? Infatti ci assomigliamo in molto. Questo lo diceva Vero, anche a tuo vero. fratello stamattina. Teniamo molte cose in comune tra Napoli e Catania. Esatto. Napoli tiene il Vesuvio. Teno Vesuvio, Napoli teno in strada, teno la tangenziale, qua c'è sta pure la tangenziale, Napoli teno Capri, qua c'è stata Ormino, Madonna, io dico le stesse cose. Cioè, vengono queste cose proprio perché è proprio la vena che ci unisce, la vena, diciamo, di vita, sia voi catanesi, i siciliani, perché tutti quanti i siciliani, cioè ci unisce a questa grande città, ma pare che noi siamo sempre a casa, cioè in su chiudono sono sempre a casa, a Napoli sto. Va bene, ti lascio subito con un altro Sì, brano. facciamo Chiamate Napoli 081, questa canzone la voglio dedicare anche a mio amico Sasà che sta qua negli studi, la canzone Chiamate Napoli 081, che numero è? Adesso, numero 4, maestro. Vi lascio ancora con il grande Michele Merolle, brano Chiamata Napoli Te la 081. dedico anche a te questa canzone. Allora, la numero 4. Allora, quando questo è il prefisso di Napoli, come il prefisso ci sarà anche a Catania, certamente. 095 Catania. Allora, per Napoli io dico quando è stato lontano a Napoli chiamata 081. 81. Per Catania te lo dici tu, vai. 095. Chiamata 095. Va Ok, bene, dalla maestro. lontano Napoli alle voci del sud di Michele Merolla. Grazie. Non dare la pazienza, non dare la pazienza da me, tra poche ore sto ingannato. Pronto, dammi pazienza, sono Salvatore. Taccio dalla falata, stiamo zio. Voglio sapere il creatore stanno pure. Ma stagno dure mandrà nella la pensiero. Con mia amara salungana quando viene la famiglia, quando Napoli diventa caratterina con te vise ogni allora e la smani chiudere
quando sentono morire questa canzone. Nanni non mi finesavo dalla te, fa pochi giorni, me ne torno a Napoli, non ce la faccio più da me. Tiemmo vicino a te, s'accennarina, a sondolella tu. Non stato me abbracciarmi la forza a tutte e due in cielo papa su e botta assai con mia mano strana quando viene la famiglia quando Napoli diventa cartolino onde mise ogni allora e una smaniccia di via quando sentono morire questa canzone. Non da voi non ci esiste più, Ivana vi treno e me ne torno a Napoli, passa sempre con voi, ma non vi lascia più. Napoli chiama i figli suoi, come una mamma ci sta nei bracci, la pulita tornata, Napoli vi chiama, non può morire, non può morire, è tornata. Chiamate Napoli, 081. E questo è un altro capolavoro del grande maestro Mario Merola, colui che queste canzoni li pitturava e io, diciamo, con la mia modesta collaborazione e con la mia passione cerco di ricordarli quei momenti che il maestro ci faceva consolare con queste grandi sue canzoni. L'interpretazione, ecco, il maestro lo diceva sempre, non bisogna essere solo cantante, cioè la voce, tutto quanto è che canta, però l'interpretazione di una canzone è quello che ti porta a trasmettere i versi e il fatto della